Rocate. Bomba d'acqua, Chioggia sottomarina, disagi per residenti e commercianti, per le strade allagate, viabilità modificata, acqua anche nell'ingresso dell'ospedale. Disagi anche in via Carlo Martello a Campalto, dove da anni i residenti denunciano problemi di allagamento e buche sulla strada che devono percorrere quotidianamente. Residenti sotto shock alla Cipressina, il quartiere di Mestre dove viveva il pizzaiolo di 71 anni picchiato a morte in Tunisia. Il corpo tornerà in Italia la prossima settimana. Arrestato un nigeriano di 22 anni con oltre mezzo chilo di droga nascosto nello zaino e nell'appartamento. Gli era stato negato pochi mesi fa l'asilo politico. La candidatura di Giovanni Andrea Martini a sindaco di Venezia scuote il dibattito nel centro-sinistra veneziano. Il presidente della municipalità attacca, il PD deve tornare tra la gente. Continuano le proteste e gli appelli dei residenti in Corso del Popolo a Mestre per la cancellazione dell'autobus diretto verso l'ospedale. I più anziani non ce la fanno. Spogliarello di una modella in pieno giorno per degli scatti fotografici a San Tomà. Tra i passanti qualcuno chiama la polizia locale, ma all'arrivo degli agenti il duo si è già volatilizzato. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione veneziana dei telegiornali di Antenna 3. In primo piano dunque l'ondata di maltempo che sta investendo la regione. Danni, disagi nel veneziano, in particolar modo a Chioggia e Sottomarina per una bomba d'acqua che ha allagato diverse strade. All'opera vigili urbani, pompieri e protezione civile. Strade allagate, disagi a Chioggia per le violenti piogge con un grosso quantitativo di acqua caduto in pochi minuti, meno di un quarto d'ora. Dopo la bomba d'acqua, numerose le chiamate centralini di polizia municipale e vigili del fuoco che sono intervenuti per riportare alla normalità la situazione e per svuotare garage e cantine allagate. All'opera anche la protezione civile per ridurre al minimo i disagi e riportare al più presto la situazione sotto controllo lungo le strade, ma soprattutto in giardini, cantine e garage. A seguito di una bomba d'acqua che ha preso il nostro territorio, si sono allagate molte viabilità, la situazione però è sotto controllo grazie all'intervento della protezione civile e della polizia locale che deviano il traffico nelle viabilità interessate. Disagi anche per i negozianti, oltre che alla viabilità e ai residenti. In particolare le zone più colpite sono in periferia, nei quartieri di Borgo San Giovanni e Brondolo, rispettivamente in via Granatieri di Sardegna e via Padre Emilio Venturini, ma anche a Sottomarina. Prematuro parlare di danni causati dal maltempo. Di certo non è la prima volta che accade in questo territorio, anche se stavolta il fenomeno è stato particolarmente violento. Era già successo, ormai questi non sono più fenomeni eccezionali ma sono quasi ordinari, questo probabilmente dovuto ai cambiamenti climatici. Le segnalazioni di allagamenti stavolta sono arrivate anche dal centro e da via Ridotto Madonna nei pressi dell'ospedale. In alcuni casi provvidenziale è stato l'intervento della protezione civile e dei pompieri che con le pompe hanno svuotato i garage interrati. Disagi e segnalazioni di allagamento anche dall'ospedale, ma la situazione è tornata in pochissimo tempo alla normalità. E problemi di allagamenti anche a Campalto, dove per l'ennesima volta è finita sott'acqua via Carlo Martello. Da qualche anno i temporali rappresentano più di un evento meteorologico per i residenti di via Carlo Martello a Campalto, aggiungendo ulteriori disagi ad una situazione già difficile. Cosa succede qui quando piove? Non so, bastano le immagini, comunque è una cosa inaudita perché ci sono appunto persone che hanno una certa età, là c'è una buca, come ha visto anche più di una forse, se una persona esce in bicicletta o a piedi si immagini lei cosa potrebbe succedere. I residenti si sentono abbandonati e ricordano di avere denunciato più volte i problemi che vivono quotidianamente. Qui c'è una buca che non si vede perché c'è la pozzanghera. Esatto, perché quando che piove qui è tutto come vede, quindi c'è una buca che sempre uno con la macchina che non lo sa vede la profondità. Ecco, questa è la profondità. Quanto saranno? Sono circa 20 centimetri. 20 centimetri di buca, che se uno passa tranquillamente con la macchina o bicicletta non sapendolo, immagino lei cosa può succedere.
Ecco. I residenti di via Carlo Martello si sentono abbandonati e ricordano di avere denunciato più volte i problemi che vivono quotidianamente. La strada è privata, sì, però praticamente hanno concesso ai cittadini di usare la strada in comodato d'uso, perché in definitiva, essendo privata, appunto, è l'unico accesso che dà su via Orlando e sull'uscita verso il paese. Sono stati fatti atti dai nostri consiglieri a riguardo di questa situazione che è inaccettabile. Questi cittadini pagano le tasse e hanno tutti i diritti per poter avere una viabilità e una sicurezza che permetta loro di vivere in maniera decente. L'appello è in primo luogo al Comune di Venezia. Allagamenti e strade dissestate non sono gli unici problemi. Lei ha detto che si vergogna ad avere ospiti in casa. Sì, mi vergogno perché, come avete visto, cioè qua come si entra non c'è nessuna indicazione, tanto non c'è una scritta se ci sono numeri civici, che ci sono delle abitazioni. Infatti l'altro giorno è venuto quello per cambiarci il contatore del gas e è tornato indietro perché non ci trovava. Arrivano bolletti in ritardo perché certi postini non conoscono la zona. La cronaca per tornare a parlare dell'efferato omicidio del pizzaiolo di 71 anni barbaramente picchiato in Tunisia. Il quartiere nel quale l'uomo viveva, la Cipressina, adesso è sotto shock. C'è attesa per il rientro in Italia della salma di Pino Nisticò, il 71enne di Mestre, ma originario della Calabria, che è stato ritrovato legato a una sedia e senza vita da un amico con cui stava trascorrendo un periodo di vacanze in Tunisia, a Monastir, una vicenda che ha scosso la città, in particolare la Cipressina, il quartiere in cui l'uomo, che ha lavorato come pizzaiolo in molti locali di Venezia e Mestre, viveva dagli anni 60, quando era arrivato dal sud a soli 17 anni, conquistando tutti per il suo carattere solare e gentile. Cioè io lo conoscevo da tanti anni, io sono nato e cresciuto qua alla Cipressina, è una figura sempre conosciuta, ma anche una bella persona, una brava persona. Cioè dispiace, e di più ancora il modo. Tanto brava, però sei gentilezza, sempre fate spesa qua, lui non è tanto fare da così, era gentile e bravo. Sempre fate spesa qua a mia bottega. Sarà invece l'autopsia a chiarire esattamente cosa abbia causato la morte di Nisticò, il cui funerale dovrebbe essere celebrato proprio alla Cipressina, ovviamente non prima della prossima settimana. Pino in pratica era un riferimento del quartiere, aveva sempre una parola e un sorriso per residenti e negozianti. Credo di sì, perché noi lo vedevamo passare di qua. È rimasto molto colpito anche lei, insomma, da averlo. Veramente le cose sono veramente tristi. Ma diceva mia nuora che era tanto conosciuto, però no. Non lo conosco. È rimasta colpita da quello che ha letto? Sì, poveretto. Purtroppo. È una persona allegra, è una persona anche educata, salutava. È rimasto molto colpito anche lei? Non pensavo proprio. E andai in ferie e non tornato più indietro. Lo vedevo tutti i giorni. Sempre sorridente? Madonna, altro che. Sempre sorridente, sempre col sorriso, proprio una bella persona. Questa passione per i viaggi poi aveva? Aveva questa passione per i viaggi dopo che si stava godendo la meritata pensione. Intanto sul fronte delle indagini la polizia tunisina sta seguendo la pista della rapina finita nel sangue. Della vicenda si sta interessando anche il Ministero degli Esteri italiano, che ha chiesto un rapporto dettagliato alle forze dell'ordine tunisine, che avrebbero già arrestato i 2 presunti responsabili dell'aggressione violenta. Arrestato un nigeriano con oltre mezzo chilo di droga. Pochi mesi fa gli era stato negato l'asilo politico. I carabinieri di San Donà di Piave hanno arrestato un nigeriano di 22 anni, notato a bordo di una bicicletta nelle zone segnalate dai residenti come ritrovo di spacciatori e consumatori di droga. È stato seguito dai militari per il suo atteggiamento sospetto fino a Musile di Piave, dove è stato controllato. Nello zaino aveva nascosto oltre 350 grammi di marijuana e altri 300 grammi sono stati trovati all'interno di un altro zaino che era nel suo appartamento, perquisito anche con l'aiuto di un cane antidroga e dove sono stati identificati altri cittadini nigeriani. L'uomo si era visto rifiutare lo status di rifugiato da qualche mese, ora è in carcere a Venezia a disposizione dei magistrati. La politica adesso con la candidatura a sindaco del presidente di municipalità Giovanni Andrea Martini, una candidatura, spiega lo stesso Martini, anche per svegliare dal torpore il centro-sinistra cittadino.
Posso dire in tutta onestà di aver fatto quanto era possibile fare per questa nostra città e per contrastare, pur con scarsissimi mezzi a disposizione, un governo cittadino che ha portato la città di terra e di acqua ad una situazione insostenibile. A scrivere è il presidente della municipalità di Venezia, Giovanni Andrea Martini, che proprio sulla scia di questa esperienza amministrativa ha deciso di avanzare la propria candidatura a sindaco alle prossime comunali di Venezia, sulla base di diverse motivazioni. La prima è la situazione della città, che non poteva non avere una svolta. La seconda è la situazione di stallo in cui soprattutto un partito come quello a cui appartengo, cioè il PD, si è fermato e quindi in una posizione sostanzialmente nulla o quasi nulla. Finora sul tavolo delle amministrative veneziane c'era solo la prevedibile ricandidatura del sindaco uscente Luigi Brugnaro. Certo, alle elezioni mancano ancora parecchi mesi, ma secondo Martini occorre dare la sveglia ad un centro-sinistra veneziano che fatica a riprendersi. Un partito che purtroppo ancora deve risolvere delle situazioni interne pesanti, ha una macchina che deve appunto ripartire, e questo è una spinta perché questo accada. È evidente che è un partito che non ha o scarsissimi legami col territorio, cosa che invece appunto abbiamo cercato di dare, di fare. In sede locale lavoro con persone straordinarie, ha scritto Martini. Ci sono poi altre persone che hanno giocato nel partito in modo molto scorretto, sleale. Sono quelle che rovinano il quadro e che inquinano la rinascita di un partito che non può scomparire, ma non può nemmeno nascondere le brutte cose che al suo interno si muovono. Ieri ospite a 20:10 il sindaco di Jesolo, Valerio Zoggia, candidato alle prossime europee del 26 maggio con Forza Italia. Rapporto difficile, dice, con la Lega, e rilancia la necessità di un partito moderato anche a livello nazionale. A livello nazionale io credo che per un certo periodo Forza Italia ha sperato che Salvini si riposizionasse sulla posizione che era di partenza, però si sta spostando sempre di più verso destra, quindi io vedo un partito, il nostro, che negli ultimi paio di mesi sta prendendo una posizione sicuramente antagonista alle idee che ha Salvini, e quindi lo dimostrano anche gli ultimi sondaggi. Stiamo pian piano recuperando il terreno che abbiamo perso in questi mesi, perché non si parliamo di anni, da un anno a questa parte, e quindi io credo che, poi Salvini deciderà lui e il suo partito, ma io credo che nel centrodestra c'è bisogno di Forza Italia, perché va bene gli immigrati, quei problemi che abbiamo visto adesso, che il problema non è risolto, però c'è bisogno anche di persone competenti che guardano un po' anche all'economia italiana, perché adesso parliamo di Italia e non d'Europa, perché non è possibile che certi provvedimenti che vengono presi a livello italiano, e non parlo solo del reddito di cittadinanza, che comunque la Lega l'ha votato, e quindi quando io voto un provvedimento del genere vuol dire che io sono complice, sono d'accordo, e non è sicuramente quello che vuole Forza Italia, perché Forza Italia è un difensore delle libertà, delle attività commerciali, delle partite IVA, e quindi bisogna tornare a difendere i nostri imprenditori. Torniamo alla cronaca con il maxi sequestro di pesce a Caorle. La Guardia Costiera ha sequestrato 112 kg di prodotto ittico e deciso sanzioni per 4.000 euro a carico di un pescatore. Durante una serie di controlli sulla filiera della pesca e a tutela del consumatore finale, infatti, gli uomini della Guardia Costiera di Caorle e Bibbione hanno intercettato un pescatore che trasportava il prodotto privo di etichettatura e tracciabilità a bordo di un automezzo privato e in contenitori non idonei al trasporto di alimenti. Il bilancio complessivo dei controlli condotti dagli uomini della Guardia Costiera durante l'ultimo mese ammonta a 18.000 euro di sanzioni amministrative e circa 200 kg di prodotto posto sotto sequestro. I controlli hanno interessato l'intera filiera della pesca, dalle località costiere a quelle dell'entroterra, dal produttore primario alla vendita al dettaglio, al fine di garantire la freschezza e la tracciabilità del pescato a tutela del consumatore finale. Spogliarello in mezzo alla gente all'ora di pranzo in pieno centro storico, e arrivano le forze dell'ordine.
Oramai con l'arrivo della bella stagione i veneziani sono abituati a vederne di tutti i colori. Questa volta però a fare scalpore non è il comportamento di qualche turista incurante del motto Enjoy, Respect Venice, ma quello probabilmente di due professionisti, un fotografo e una modella, che hanno scelto uno scorcio della città per degli scatti che in determinate sedi si fregiano dell'appellativo di artistici. È successo attorno alle 13 sulla fondamenta che porta al traghetto delle gondole di San Tomà, una zona tutt'altro che fuori mano. La ragazza è salita sul ponte e ha iniziato a togliersi i vestiti di pari passo con l'evolversi del servizio fotografico, un'operazione che si è conclusa con lo scatto di fotografie quando non era rimasto più niente da togliere. Non è la prima volta che episodi del genere accadono a Venezia, ma la performance ovviamente non poteva passare inosservata, tanto da spingere qualcuno a interessare la polizia locale dell'improvvisato set fotografico. Il loro è stato un raid rapidissimo ed evidentemente cosciente dell'inadeguatezza del proprio comportamento. È il momento di fermarci per una brevissima pausa pubblicitaria, tra poco. Di nuovo in diretta con la protesta dei residenti di Corso del Popolo che da mesi chiedono venga ripristinata una linea d'autobus diretta all'ospedale, un disagio soprattutto per le tante persone anziane. Tutta la popolazione che vive in Corso del Popolo e tutte le vie circostanti, che siamo migliaia e migliaia di persone, avevamo due linee che ci portavano all'ospedale, la cosa più necessaria che ci possa essere. Quell'autobus da diversi mesi non c'è più. La riforma delle linee e del trasporto pubblico costringe chi abita in questa zona di Mestre ad un giro più lungo e complesso, un cambiamento che per molti anziani rappresenta più di un semplice disagio, rappresenta un autentico viaggio che a seconda delle condizioni di salute è difficile da portare a termine. C'è tantissima gente che non ce la fa come è messo ora il cambio in Piazzale Cialdini, prendere l'altro e non c'è coincidenza, quindi a volte che da aspettare anche mezz'ora. Fulvio Tanzini ha 88 anni, a volte si organizza lui stesso per offrire un passaggio in macchina a chi ha bisogno di recarsi in ospedale e non è il solo. C'è chi chiama un taxi accollandosi un'ulteriore spesa oppure si rivolge ad amici con l'automobile. Per ripristinare la linea diretta del bus da Corso del Popolo all'ospedale si è mobilitato un quartiere. C'è 2000 firme depositate. Poi ho avuto occasione di parlare anche col sindaco, molto gentilmente mi ascoltò e disse abbiamo preso in considerazione questo servizio e siamo dietro a vedere se si può ripristinare, però dice non sono sicuro se verrà rimesso. Penso di sì, mi disse. Questo devo dire la verità, fu molto gentile ad ascoltarmi, però per ora cambiamenti ci sono stati e disagi sono tanti. Una sorta di rivoluzione in arrivo nelle scuole, stop alle note alle elementari per comportamenti scorretti e reintroduzione dell'educazione civica come materia. Sentiamo cosa ne pensano i veneziani. 451 voti favorevoli, nessun contrario e 3 astenuti. È quasi unanime il voto del Senato sulla rivoluzione in vista nelle scuole elementari. I bambini tra i 6 e i 10 anni che a scuola non si comportano bene non avranno più la punizione della nota sul diario o sul registro e nemmeno sospensioni o espulsioni. Nessun buonismo, sottolinea l'Associazione dei Presidi Italiani, molto meglio fare leva sulla collaborazione delle famiglie. I mestrini cosa ne pensano? Le note ai bambini elementari non se ne danno neanche conto, secondo me, di quello che... No, ma scherziamo, sono anche contro ai castighi, figuriamoci le note. No, assolutamente no, fuori luogo. Ma anche in effetti non servono a niente. La seconda novità sarà la reintroduzione dell'educazione civica come materia obbligatoria, con voto in pagella alla fine dell'anno per scuola primaria e secondaria. Anche qui giudizio favorevole dei cittadini. Era ora. Ma perché l'avevano tolta? Perché troppa tecnologia, troppa modernità, porta poi al disastro completo, secondo me. Era ora comunque. Ne vedo tanto giusto anche quando cominciano a alzare le mani sugli insegnanti o cosa, bisogneria dire che i genitori, forse più genitori. È colpa dei genitori? Sì, e anche qualche vescovo sì. Penso sia giusto che i ragazzi siano più educati, nel senso, ho visto personalmente questa cosa, c'è poco senso dello Stato, delle istituzioni. Personalmente sono contento se ci fosse di più. Io l'ho studiato all'epoca,
No, ma era una materia trascurata, poco seguita. È giusto reintrodurla, secondo lei? Ma dipende, da una certa età sì, ma alla scuola media per esempio no. Troppo piccoli? Troppo piccolo, non si rendono conto. Sì, decisamente sì. Io la facevo quando andavo a scuola, direi che è utile come per i ragazzi al giorno d'oggi sicuramente. Ne sanno molto poco. Ne sanno molto poco, dico. Nulla, non molto poco, c'è un'inciviltà proprio dilagante. E siamo adesso al benvenuto del direttore del festival, della mostra del cinema di Venezia, Alberto Barbera, ad Alessandra Mastronardi, madrina della 76esima edizione. Alessandra Mastronardi è sicuramente molto brava, molto intelligente, ma è anche bella, simpatica, ha un sorriso accattivante che ci auguriamo sia di buon auspicio per una mostra che si annuncia ricca di bei film. Questo è il benvenuto di Alberto Barbera, direttore della Mostra Internazionale d'Arte Cinematografica di Venezia, ad Alessandra Mastronardi. La Biennale di Venezia, presieduta da Paolo Baratta, ha infatti scelto lei come madrina ufficiale della 76esima edizione del festival, che si svolgerà al Lido di Venezia dal 28 agosto al 7 settembre prossimi. Dopo 2 anni di conduzione maschile sarà di nuovo una donna a salire sul palco del Palazzo del Cinema per inaugurare la 76esima mostra. Segno che non abbiamo pregiudizi di sorta, perché pensiamo che quello che conti sia la bravura e non certamente il sesso di appartenenza. L'attrice napoletana, cresciuta a Roma, è attualmente impegnata sul set per un nuovo film italiano. Intanto in Laguna la macchina organizzativa del festival è già in fermento e Barbera annuncia per fine mese l'arrivo di grandi novità. Siamo nel pieno del lavoro, abbiamo già visionato oltre 200 titoli, ne abbiamo invitati alcuni. Altri 1500 arriveranno nei prossimi mesi, aspettatevi altri annunci a partire dalla fine del mese di maggio. Con le notizie da Venezia e provincia ci fermiamo qui, adesso previsioni del tempo, grazie per essere stati con noi e buona domenica. Ben ritrovati al meteo. La prima domenica di maggio sarà caratterizzata ancora da un tempo instabile, ma vediamo nel dettaglio la situazione del 5 maggio. Sul Veneto avremo condizioni di maltempo diffuso un po' su tutta la regione. Attenzione perché le precipitazioni potranno risultare anche di moderata o forte intensità. Vediamo le temperature, le minime saranno comprese tra 5 e 8 gradi, massime in brusco calo oscillanti tra gli 8 e gli 11 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, dove avremo una situazione sostanzialmente simile, con piogge diffuse dappertutto e localmente anche forti. La neve tornerà a scendere sui confini alpini dai 700 metri. Temperature minime tra 6 e 9 gradi, massime in diminuzione e si attesteranno intorno agli 11 gradi. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige. Anche qui il tempo sarà spiccatamente instabile, con pioggia e neve a bassa quota già a partire dai 500 metri. Tenderà a migliorare lievemente nel corso della nottata. Temperature minime sui 7 gradi, massime comprese tra 12 e 13 gradi. Bene, dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci.